L'altra volta vi ho presentato un grande poeta napoletano, Salvatore Di Giacomo, in diverse sue liriche e specialmente in La Samma fa Dio. Vi ricordate quella della mappata? Come comincia? Na domenica i Pasqua, o Pate Eterno, che sesso su da semi dei primori, eccetera, eccetera. Questa volta vorrei presentarvi un altro grande poeta, Rocco Galdieri. Però vorrei prima spiegarvi un po' il contenuto della lirica stessa, e specialmente qualche parola troppo dialettale, perché voi possiate penetrare il succo, ogni sfumatura della lirica stessa. Qui il poeta si lamenta un poco del suo destino e dice: il Signore ha riservato a me un destino un dusso cus, cioè non avverso del tutto, ma piuttosto duro. Mi ha dato molto talento, mi ha dato molta stoppa, che significa talento in dialetto, è vero? Ma però non mi ha dato il fuso, non mi ha dato quell'ordigno, è vero, che serve a filare la lana o la canapa. Mi ha detto di filare, di avere fiducia in me stesso. Dice: ma con questo mondo triste chi è che mi aiuta, chi mi consola, chi mi darà una spinta? E il Signore gli dice: perché devi avere questa spinta? Quando si ha talento si sfonda lo stesso. E lui trova fiducia e luce in un detto popolare che dice: pensa a vecchia che filaia con un spruccolo profuso. O spruccolo, è vero, significa il talento stesso, cioè significa il fuso. Con un semplice pezzo di legno si può fare qualunque cosa, non ci vogliono spinte, niente, perché il talento si fa strada da sé. Questa lirica è intitolata È pa' me. È pa' me, o Signore ha scritto un destino in dosso cuso. Che ste a stop, die marito, fila, non m'ha dato fuso. Fila, fila, è una parola. Questo mondo malamente, chi ti aiuta e ti consola? Chi ti guarda? Chi ti sente? Ah, Signore, voi mi date stop assai, sta bene, o saccia, ma vedete. Stuffilata senza fusi, io come lo faccio? Ma risposta: a quando mai? Ma mettevo un atuso. Pensa a vecchia che filaia con un spruccolo per fuso.